Scatman's World Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano Siamo a Charlotte ragazzi No, ragazzo siamo Siamo a Charlotte Sono tornati Charlotte Hornets Ok Buono, la Team Warner Kable Arena Vai ragazzi siamo fuori casa E questa la voglio vincere Il Comendone Veneziano parte subito con due punti Silenzio Silent Place è il Comendone Veneziano In un inglese sempre più inglesoso ragazzi Devo riscattare le prestazioni di merda Veramente una prestazione di merda contro Clau Ma veramente una prestazione indegna Subito il bombone Buono, mi piace sto campo, che strano sto campo Cazzo mi piace Dalla lalla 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 l'ero Leo Leo Novitsky Dirk Giampaolo Noovitsky Dirk Dequick Pa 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 Attenzione E qua subito il Comendone Va bene E qua subito il primo assist Servito First assist in the game Attenzione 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 Eccolo la Eccolo la Eccolo la Vai Cuma Voglio assolutamente portare a casa la vittoria eh Noovitsky Che cazzo fai Dirkotto Perca puttana Dirkotto Bravissimi Bravissimi Aless Baccia il canestro Walker Texas Rangers Texas Rangers Stephenson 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 Il Jeff Il Jeff Walker Da solo era mio quello Eccolo la Io spero di stare sotto casto per il rimbalzo Sono un porco Voglio solo le statistiche Io sono il porco di Dallas Fioi Vai Dirk Grazie Dirk E il Comendone le piazza 3-2 Tanto abbiamo capito che dalla media per il momento Con questi parametri la vedo abbastanza dura Gerson Stephenson Va God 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 Ok Andamo come Andamo Attenzione Dirk Dirk Nowitzki Nowitzki Fa qualcosa di irreale Qualcosa di irreale di Dirk Nowitzki In 1-41 di Dallas Poesia in movimento Si è aperti bene questo first quarter in the game Il vaffanculo in the game In un inglese sempre più inglesoso ragazzi Fallo di Veneziano Il buon cume Oooooooole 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 Due su due per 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 Sherlock Alla Time Warner Cable Arena In un inglese perfetto ragazzi Qua l'inglese del Cume Sta dominando sempre di più Vai Pic e in cume Pic e in cume Ecco il pic e in cume Eccolo qua Pic e minchia Ma poi altro che pic e in cume Chandler Veneziano Qua c'è bisogno del numero In faccia Mamma mia poco veniva Che peccato Walker Attenzione Walker Attenzione Walker Da solo Il cume prova a fermarlo Ma c'è un bellissimo canestro Qua potevo poco a mio parere Però lui non mi dava una difesa Raffanculizza Ti merdaccia E il cume prova L'appoggio Il maestro del pic e cume Walker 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 Texas Rangers Stoppata Micidiale del cume Ragazzi Che si gasa e si merda Tutta la sua maestosità Mamma mia che cume Mamma mia che cume Stevenson Stevenson Missile Terrare C'è il missile Ma puttana Miseria Walker Come è partito Kemba Walker Kemba Walker Mi sta massacrando il culo Il cume prova a far girare le palla Novitsky Novitsky Il cume è peccato Ma ottiene un fallo Cerchiamo di mettere almeno uno su due nei libri Siamo ancora più pelli Il cume Ma primo Tiro un mattone di proporzioni bibliche Proporzioni bibliche Il secondo Proporzioni Meravigliose Ok 16 a 13 7 punti Un assist E arriva il primo rimbalzo comandiano E mi sento più tranquillo con gli imbalzi comandiani Attenzione Da solo Assist Assist Lo schermo Kume Persons Mamma mia ragazzi Che missile che ha tirato Puttana miseria Il cume cade Il cume cade Non si capisce perché Ma cadiamo Va bene Posso Ozzo Kid Il cume la ruba di gran carriera Il cume la ruba Il cume la ruba Il cume la ruba Vuole anche l'assist Lo pretende E arriva Signori Desi e scume Desi e scume ragazzi Di No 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 Eccola la cagata Eccola la cagata La sbaglia fortunatamente Arriva la Arriva l'imbalzo Eccola qua la gem station Eccola qua la gem station Ellis Peccato Potrebbe essere un altro assist Ma signori questo è il cume che vogliamo Meraviglioso Perfetto Per poco ne prendevo un altro Stevenson Jefferson E' bel canestro di Jefferson Provevo un buon vantaggio ragazzi Non sprechiamolo Andiamo a vincere Voglio vincere a Sherroth Squadra sicuramente non super super irresistibile Il cume prova un assist Che non riesce perché non si fida Chandler Brutto brutto Questo è veramente brutto Bruttissimo passaggio Ci è andata veramente bene Chandler si incazza con il mondo Non si capisce il perché Ho fatto con il resto Cazzano più i coglioni Merdaccia Stevenson Is back Stevenson Parlo di Veneziano Bel tiro Ragazzi sta succedendo l'incredibile Perdiamo di 10 contro Charlotte Cioè Il comandone sta giocando anche bene Ma purtroppo Non basta Non è andata bene una Qua Fioi C'ha 7-4 Il nostro Scores E la cosa Non mi piace per niente Right Uno su due Meno 9 La strada sarà molto dura Adesso il cume deve tirare fuori il massimo Anche in difesa Se vogliamo vincere Sei rimbalzi Quattro assist 17 punti Cosa devo fare di più Che culo Madonna L'aveva presa Il cume Il cume è abbastanza preoccupato La Time Awards Cable Arena Relax, relax Il cume va di picca in cume Vabbè Mi hanno preso lui Bravissimo In questo momento l'importante non sono le statistiche per portare A casa la vittoria Perché mi sembra impossibile non vincere A Charlotte Walker Attenzione No Non dobbiamo concedergli un tiro così facile Il cume la prende The best cume in the world Nooo Si vabbè però non volevo dire che dobbiamo perderla Era già canestro Era già canestro Porca mignotta Eccola Riusciamo a perdere anche questa probabilmente It's incredible It's incredible E' schiaccione Veneziano Puro Schiaccione Puro ragazzi Del talentissimo La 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 lero Attenzione questo non è mio però Ecco si vabbè però non possono metterle tutte Ragazzi qua quando si registra si perde Ufficiale Ne vinciamo poche E questo succedeva anche con NBA 2K 14 Right Vai Helly se non può metterlo così Mi imaginavo Eh ragazzi Mosoccazzi Mosoccazzi amari So uccelli senza zucchero Non me l'aspettavo proprio questa sconfitta Sarà quasi impossibile rimediare Più 12 Più 12 Stevenson Più 13 C'è meno 13 Dallas Più 13 Charlotte Baratro puro per gli uomini di Veneziano Ennesima schiacciata Sto cercando di fare il possibile da solo La mia squadra non c'è 21 punti 7 rimbalzi 4 assist Più di così francamente non posso fare La squadra non c'è comunque La squadra non c'è Sbagliate qualche libero Ecco punto Secondo libero 2 su 2 Non cambia niente La morale è sempre quella Ed è sicuramente Il comendone è sicuramente l'uomo più in forma di Dallas in questo momento Novitski Mattone Andate a cagare allora Andate letteralmente a cagare Stevenson Walker No Dormito io Mamma mia dire Sei veramente Però io capisco tutto Però non penso di meritare la sconfitta così Perché loro stanno mettendo tutto Eeeh lo sbaglio anch'io non ci credo Basta finita che poi bene Bene Anche quando giochiamo così perdiamo Allora se anche il come gioca stupendamente E prendiamo le bombe Guarda un altro rimbalzo Ottavo rimbalzo Che cazzo devo fare Ho 67 di totale Faccio il gioco meglio di tutti quanti voi Stronzi di merda Si però fai qualcosa di positivo però Bravo Dirk Qualcosa di positivo del piccolo Dirk Vedi anche il libro Ti prego Dirk Ok Eh vado a fare veramente un miracolo sportivo ragazzi Non riesco a tenerli Cioè non riusciamo a tenerli ma non è solo colpa mia Cazzo anche a me no Cazzo devo fare di più Helles Si difendono veramente bene Helles non la mette mai sui miei assist E non la mette mai Dio santo Scusate No non rimbalzo Ti rischio di fare la double double Non con gli assist ragazzi Questo è veramente un kume Devastain Bravissimo kume Bravissimo Bravissimo L'unica nota positiva di una partita inutile Dai proviamoci Però proviamoci Si che Dallas è forte cazzo No questa non ci verrà pur No non ci Si vabbè però siamo casfigati Vai Dirk Faro su Novitski bravo Dirk ti prego 2 su 2 Dirk 2 su 2 Bravo Dirk 2 su 2 Dirk 2 su 2 piccolo Dirk 2 su 2 piccolo Dirk Bravo Dirk Meno 11 Dobbiamo entrare in partita Dobbiamo entrare in partita Ce la possiamo fare Ce la dobbiamo fare anzi Vai Zell Sei su Zeller ti prego non puoi Nooo Ma dai Niente Il gioco è deciso così Cioè posso credere che sono tutti fenomeni Bravo Novitski Sono questi Sono questi gli errori che non comprendo Cioè che cazzo sbagli da la cazzo Sei un MVP Porca puttana Ti prego Ti prego Questi invece le mette Ehm Va bene Va bene Va bene È andata Niente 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 Ormai che difendo più Questa è persa Cioè Però non ce la faccio più Cioè gioco Quando gioco bene Perdiamo Vai Almeno ci consoliamo diciamo Nooo Nooo Double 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 con i rimbalzi Fesci lenz Se avevo più assist Potevo fare la Triple Double Sarebbe stata veramente apoteosa Che cume ragazzi Con 67 di overall Difficoltà pro Vabbè non sarà una difficoltà più impossibile Però insomma Non è neanche una difficoltà proprio da super nabbo Oh Difendiamo la prestazione cume diana ragazzi Difendiamo Difendiamo Mi sono un metro e novantadue Cioè Vabbè qua ormai Meno 16 Ormai la partita è andata Mi sono scollegato anch'io Non avrei mai pensato di perdere con Charlotte Veramente Proprio una cosa It's impossible Ah invece Questo era in via ragazzi Farlo di veneziano Fallo di frustrazione del cume Fallo di frustrazione del cume Fallo di frustrazione del cume Il cume è caro da solo Non si capisce il perchè Allora Ok Non fioi dai fioi dai hai provato un tiro impossibile mamma mi provo che non arrivava ah che brutta sconfitta che brutta sconfitta questa proprio non ci voleva non ci voleva non me l'aspettavo proprio per il comando le prestazioni veramente soave sublime indesfinita incalcolabile proprio in un inglese sempre più puro tutto puro ragazzi l'inglese il comando però poi alla fine prendiamo le bombe quindi alla fine c'è a sto punto facciamo partite di merda fallo cerchiamo di vincere perché 7-5 per carità non è un rate o negativissimo però insomma siamo Dallas cazzus mi aspettavo qualcosa di meglio bella per carità sempre bello di Phoenix perché veramente a Phoenix cioè vincevi una partita ogni 40 cioè veramente una roba da piangere cerchiamo di difendere il più possibile Stevenson il piccolo Stevenson vada vada tutte passano le loro incredizzo incredibile vai Sandra che sei un mattone di merda passa la Helles sono un po' di cazzata a sto punto bellissimo eh beh però ecco ecco visto signori tripla che sono distrutto fuori i coglioni cioè visto ragazzi cioè assist geniale alla Steven Nash c'è andrea da un millimetro è alto 6 metri 3-0-5 la butta in curva cioè dettava un po' con un gergo calcistico questo signori this is Chandler e arrivo con 11-G morning bat e facetemi il pacco vai vai dai cazzo vai 9 secondi è finita ragazzi è finita è finita ragazzi 82-100 brutta sconfitta ma grandissima passione di Veneziano forse la migliore da quando è la NBA salvo quella di 40 cumenda veneziano cumenda veneziano o youtubers italiano cumenda veneziano cumenda veneziano lo youtubers italiano Piano